Ma che stai a fare qua? Ma che ti ha portato in Italia? Guardami, guardami! Di qua non ti aiuta nessuno! Guardami in faccia! Ti ricordai di mio nome? Ricordati! Di qua sei in Italia? Di qua? Non ti aiuta nessuno! Non ti aiuta nessuno? Ma quale vuoi stia? Guardami! Ti devi ricordare di me! Che stai facendo qui? Perché sei venuta? Dì, dì! Dì perché sei venuta! Ma guardami, guardami, guardami! Guardami, guardami! Perché sei venuta? Dimmi da! Non ti aiuta nessuno qua! Non devi capire! Siamo solo noi! Vuoi strinare quanto ti pare? Strilla, strilla! Allora ti voglio sentire! Vuoi sentire come te? Grigli! Magrevole sia! Non c'è nessuno qua! Allora che sei venuta a grittare? Che stai facendo qui? Mi aiuto! Non ti aiuta nessuno! Non devi capire questa? Non c'è nessuno qua che ti aiuta! Finistra che stai cercando! Dimmi! Ma sei pure te mafiosa! Dimmi! Dimmi se è mafiosa! Ma chi è? Guardami! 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 Ti ricordate di me! Ti devi ricordare! Di qua siamo in Italia! Di qua comando io! Capito? Se non l'hai capito non faccio da pensare! Non ti aiuta! Tendo scappi di qua! Sono dovuto prenderti! Ma chi fai sono andata! Ma st fra? Ma stanni! Bastardi! Come on!